voglio avere una base di partenza alta, nel senso che devi essere coperto sicuramente con i numeri in tutte le categorie, devi avere dei tecnici qualificati in ogni categoria e poi devi anche fare un tipo di attività che non è soltanto sportiva ma anche sociale, di informazione a livello alimentare, medico e psicologico. Da 3 anni siamo al centro di formazione del Cagliari Calcio. Abbiamo una scuola calcio di più di 200 bambini, dai piccoli amici sino agli allievi. Ogni categoria ha il suo responsabile tecnico specializzato. Le nostre attività si svolgono nei campi di Maria Pia, zona Alghero, dove è presente un campo a 11, un campo a 8 sintetico, un campo a 5 sempre sintetico e una gabbia 2 contro 2 sintetico, dove si svolgono tutte le attività. L'allenatore ormai svolge un ruolo a 360 gradi, perché non può esserci solo una persona che va lì a fare calcio, devi essere un educatore, un motivatore, devi essere un adulto significativo, nel senso che tu per primo devi dare delle regole ed accettarle e quindi cercare che i bambini dai piccoli finché raggiungeranno una certa età portino avanti quei valori che hai cercato di inculcargli sin da piccoli. La nostra scuola calcio quest'anno è al 6° anno di attività, è nata un po' per gioco dal mio presidente, da Pasquale Cossu. Noi facciamo soprattutto i camp estivi e quindi con gli allenatori dei settori giovanili di Serie A è nata un po' l'idea. Comunque lavoriamo in una struttura abbastanza importante che è il Geo Village di Olbia. Grazie al nostro psicologo Andrea Mameli abbiamo attivato uno sportello d'ascolto che è appunto a disposizione sia dei tesserati dei giocatori che delle famiglie stesse, nonché anche di tutto l'apparato tecnico e dirigenziale della società stessa. Etichetta Elite ci darebbe grosse soddisfazioni, una grossa importanza e soprattutto ci dà maggiori responsabilità, soprattutto a livello provinciale. I numeri della Polisport, grazie anche a una collaborazione sportiva con un'altra società di Nuovo Sant'Upredu, sono alti, perché in scuola calcio quest'anno abbiamo un centinaio di ragazzi, quindi dai 5 ai 12 anni e poi abbiamo altri 70 ragazzi nella fascia d'attività giovanile, quindi dai 13 ai 16. Si lavora molto spesso sui numeri e non tanto sulla qualità. Infatti noi nel nostro centro sportivo cerchiamo di lavorare soprattutto sulla qualità, dando un istruttore sempre qualificato per un piccolo numero di bambini, non tanti bambini per un solo mister. Il mio lavoro è responsabile generale, poi ovviamente passo la maggior parte del tempo in ufficio per essere il riferimento dello staff, dei genitori, e poi il pomeriggio mi ritaglio quell'ora e mezza, 2 per stare in mezzo ai campi con i ragazzi. Questa è una cosa molto bella che mi piace. Poi da piccolo ho sempre giocato a calcio, è un mondo che mi piace molto. Garantiamo comunque ai bambini che vengono a giocare da noi e ai genitori che i figli giocheranno comunque almeno metà partita. Questo lo dico perché da altre parti questa cosa non è scontata. Lavoriamo soprattutto sulla qualità, sulla formazione, in un ambiente pulito, un ambiente sano, quindi anche i risultati adesso ci danno conferma di tutto ciò. Stiamo lavorando in modo positivo e pensiamo di migliorarci sempre di più. Devi sempre, come qualsiasi altro campo, devi sempre essere aggiornato e proporre qualcosa di quotidiano, di moderno, quindi ben vengano persone dotate di grandissima pazienza e in grado di mettersi in gioco ogni giorno e ogni anno, perché i bambini che arrivano ogni anno sono diversi da quelli dell'anno precedente e dall'anno precedente ancora.